Buonasera, le principali notizie. Costretto a subire abusi e sevizie, la ricostruzione delle violenze nelle parole dell'undicenne di un paesino delle Madonie alla procuratrice per i minorenni di Palermo, Fiorchi, due coetanei della sua stessa scuola. A Palermo ancora movida violenta in centro, ferita accidentalmente da colpi di fucile una 33enne che passava dal luogo dell'agguato, il dolore dei familiari davanti al Trauma Center di Villa Sofia, dove è ricoverata la figlia. A Catania maxi sequestro di 2 milioni di capi contraffatti pronti per essere venduti per le feste di Natale. Le false griffe avrebbero fruttato 15 milioni di euro. Ars, dopo polemiche rinvia approvata la finanziaria, centrodestra ad un passo dalla crisi, adesso si attende il rimpasto della giunta Schifani. A Catania arte, diritti e partecipazione per raccontare Sant'Agata come forza condivisa grazie all'opera dell'artista Domenico Pellegrino. Calcio, vince il Catania, infiamma il Massimino, i rossazzurri superano 2-0 l'Atalanta Under 23, decisivo Jimenez, autore di una doppietta. Il tecnico toscano dice: abbiamo vinto meritatamente. Serie B, il Palermo manca la quarta vittoria consecutiva, al Partenio di Avellino finisce 2-2. Eccoci, buonasera. E dunque, lo sentivate dai titoli, costretto a subire abusi e sevizie, così un ragazzino di appena 11 anni ha raccontato di violenze subite da parte di altri due coetanei, tra l'altro che frequentavano la stessa scuola, e quindi anche ora ci saranno le indagini e saranno ascoltati appunto anche questi due ragazzi. Sentiamo il servizio. L'orrore, lo stupro, la vergogna li aveva già vissuti il ragazzino di 11 anni di un paesino delle Madonie che dopo il secondo episodio è riuscito a vincere la paura e a raccontare tutto alla madre. Ad abusare di lui e costringerlo a rapporti sessuali completi due quattordicenni nell'abitazione di uno dei due all'uscita da scuola. Sentito dalla procuratrice del Tribunale dei Minori di Palermo con a fianco uno psicologo, il bambino ha confermato e fornito ulteriori dettagli. Il primo episodio a fine novembre, il secondo a dicembre. Al momento gli inquirenti si concentrano sui due ragazzi che per la loro età e gravità delle azioni potranno essere puniti dalla legge, ma il branco potrebbe essere stato più numeroso. Come spesso accade, i telefonini sequestrati potranno fornire immagini, chat e delineare il quadro della crudeltà. Entrambi i quattordicenni hanno ammesso di aver avuto rapporti sessuali col minore, asserendo però che l'undicenne era consenziente. Ma i referti dei sanitari dell'ospedale Cimino di Termini Imerese raccontano di ferite e lesioni che fanno comprendere come il ragazzino abbia invece lottato per sfuggire agli abusi. Perché io? Perché mi hanno fatto questo? Ha chiesto in lacrime il ragazzino alla madre. La donna è corsa subito a denunciare. Adesso a Palermo è ancora ricoverata la donna di 33 anni ferita nella notte da proiettili vaganti esplosi in piazza Nascè fra le vie della Movida. Il dramma dei genitori che aspettano davanti al Trauma Center di Villa Sofia. Alio Viola. Non è in pericolo di vita Valentina Peonio, la donna di 33 anni ferita nella notte con un colpo di fucile da caccia esploso da una Smart parcheggiata in pieno centro a Palermo. La donna è ricoverata al Trauma Center di Villa Sofia, con lei la madre Francesca Palma e il padre Paolo che attendono le valutazioni dei medici. Mia figlia stava tornando a casa quando è stata colpita, racconta la madre. Noi siamo stati informati dell'accaduto dal fratello e dall'amica con cui si trovava. Tutto è avvenuto intorno alle 2:30 della notte. Dopo le prime indagini gli inquirenti tendono però a scartare la prima ipotesi, quella di una spedizione punitiva. L'arma usata infatti è un fucile da caccia caricato a pallini. Proprio la rosa dei pallini ha causato il ferimento alla spalla della donna. Altri pallini sono stati trovati nelle piante e nelle auto parcheggiate in zona. In due a bordo della Smart parcheggiata stavano maneggiando il fucile, a quanto sembra, e sarebbe partito un colpo indirizzato alla folla, ma del tutto in modo involontario. Dopo aver sparato, la Smart si dava alla fuga e a ridosso della via Mazzini investiva due giovani che stavano attraversando la strada, sbattendoli a terra. Per loro, per fortuna, soltanto ferite lievi. Per tutta la notte l'area è rimasta transennata e gli investigatori della Polizia Scientifica e dei Carabinieri hanno cercato tracce e interrogato possibili testimoni. È stata ascoltata anche l'amica della donna ferita che si trovava a pochi passi. Acquisite le immagini dei sistemi di videosorveglianza della zona e a caccia aperta a chi ha sparato.
Il prefetto di Palermo, Mariani, ha annunciato che domani mattina sarà convocato il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza dopo il ferimento avvenuto in piazza Nascea. All'ordine del giorno una possibile stretta dopo l'ennesima violenza in centro a Palermo. Adesso a Catania, maxi operazione della Guardia di Finanza contro il mercato del falso, sequestrati 3 depositi tra Catania e Misterbianco, tutti nella disponibilità di un uomo senegalese con 2 milioni di capi, accessori contraffatti pronti per essere venduti nelle festività natalizie. La merce, con più di 60 marchi famosi, era stoccata in magazzini per oltre 600 metri quadri. Secondo le prime stime, se immessi sul mercato, i prodotti avrebbero fruttato 15 milioni di euro, 3 le persone denunciate. La Procura di Trapani ha disposto l'autopsia sul corpo di un uomo ritrovato senza vita nei pressi del Palazzetto dello Sport di Piazzale Ilio. Ad allertare i carabinieri una telefonata anonima giunta al 112 ieri sera, poco prima della mezzanotte. Laura Spanò. È giallo a Trapani. Ieri sera, poco prima della mezzanotte, una telefonata giunta al 112 ha segnalato la presenza del corpo di un uomo ricoperto di sangue nella zona antistante il Palazzetto dello Sport a Piazzale Ilio. La persona che ha telefonato però non si è fatta trovare nella zona. Il corpo verosimilmente si trovava nei pressi di questa struttura apparentemente abbandonata, ma in realtà con la luce del giorno si vede dalle masserizie che vi sono ammassate dentro che era abitata e da tempo. Si potrebbe trattare di un senza fissa dimora che ha trovato ospitalità nella zona, che è stata transennata. Immediato l'arrivo dei carabinieri e dei vigili del fuoco e infine di un'ambulanza del 118. Ai soccorritori però non è rimasto altro che confermare il decesso. Si tratta di un uomo tra i 40 e i 50 anni. Nella zona del ritrovamento gli investigatori del nucleo operativo del comando provinciale hanno lavorato per ore alla ricerca di una qualsiasi traccia. Tutti i reperti rinvenuti sono stati portati via e saranno esaminati. Al momento sono queste le uniche notizie che trapelano. Per fugare ogni dubbio sulla causa della morte, potrebbe infatti non trattarsi di morte violenta. La Procura ha disposto l'esame autoptico sulla salma. Approvata nella notte la finanziaria regionale, ma restano le polemiche e gli scontri in una maggioranza al limite della crisi. Sentiamo Manlio Viola. Con 29 voti a favore e 23 contrari, all'1:30 della scorsa notte è stata finalmente approvata la finanziaria regionale siciliana. I lavori sono proseguiti fino oltre le 3 del mattino per il coordinamento delle norme con il bilancio della regione e l'approvazione delle tabelle. La legge di stabilità si compone alla fine di 57 articoli, mentre altri 78 saranno trattati a gennaio in 2 diversi disegni di legge stralcio, uno dei quali costituirà una vera e propria finanziaria bis. Alla fine passano tutte le norme considerate irrinunciabili dal governo: 200 milioni di decontribuzione e incentivi alle assunzioni, altri 210 per la super ZES unica per gli industriali siciliani, 15 milioni per i bonus edilizi, l'aumento delle giornate per i forestali, la stabilizzazione dei trattoristi ESA, i contributi in più ai comuni, l'aumento a 25 ore del lavoro degli ex PIP stabilizzati. Ma la finanziaria politicamente è stata un bagno di sangue. Forza Italia attacca la gestione d'aula da parte del presidente Galvagno, che avrebbe permesso con le riscritture la nascita di una vera e propria maggioranza alternativa, un ribaltone silenzioso dando spazio a norma il PD, 5 Stelle, Sud Chiama Nord, Movimento per l'Autonomia. Ma Galvagno non ci sta e in un messaggio mandato di notte ai deputati difende chi non ha avuto niente e fa saltare sulla sedia Ismaele Lavardera, che minaccia esposti alla magistratura. A sua volta è l'opposizione che questa volta non ci sta. Una maggioranza schizofrenica che tende a dare le responsabilità ad altri. Ma nel messaggio di Galvagno c'è ben altro. A gennaio, dice il presidente dell'Ars, chiederò alla maggioranza un serio confronto, a meno che non si voglia andare a casa prima. Questa mattina, di ritorno dagli auguri natalizi a Roma col presidente Mattarella, Schifani spegne le polemiche, ringrazia Galvagno per la gestione d'aula e sottolinea come la finanziaria rispecchia la politica economica di sviluppo del governo e per il 3° anno consecutivo eviti il ricorso all'esercizio provvisorio. Una breve pausa, poi andremo a Siracusa, dove è giunto oggi intorno a mezzogiorno il treno Sicilia Express. Sono tornati a casa poco prima dell'ora di pranzo gli oltre 500 fuorisede che hanno approfittato del treno Sicilia Express arrivato a Siracusa. Francesco Aloi.
L'attesa dei familiari. Il Sicilia Express arriva a Siracusa. Il treno partito da Torino si è fermato qui, come a Palermo, dopo quasi un giorno di viaggio. 560 i fuorisede a bordo. Anche se i biglietti siamo riusciti a prenderli solo 2 giorni prima, sono stati un po' una sorpresa, non sapevo nemmeno se riuscivamo a prenderli. Tra musica, balli e tombolate, il viaggio è stato un vero divertimento. L'allegria emerge anche dalle stories pubblicate sui social. Vorrei agganciare il tono alla sonata. Devo dire che come iniziativa è stata abbastanza carina, divertente, sicuramente la rifarei. Il Sicilia Express è sempre più atteso, un'opportunità che la regione dà ai fuorisede, un modo per sfidare il caro voli che in questo periodo ha l'exploit. Una bellissima esperienza, io non sono mai scesa con il treno e ci siamo divertiti, abbiamo fatto 1000 attività e è stato veramente bello. I biglietti al prezzo di €29,90 sono andati a ruba in un batter d'occhio. Novità di quest'anno il bis. Sabato prossimo, infatti, arriverà un secondo treno che porterà altri siciliani che studiano o lavorano al nord. 2 anche le partenze per il rientro, 5 e 10 gennaio. Perché per spostarsi dal nord al sud non basta un cassonetto. Poi Vale, ma A Catania ricami e memorie private in un'opera collettiva, arte, diritti e partecipazione per raccontare Sant'Agata come forza condivisa grazie all'opera dell'artista Domenico Pellegrino. Eva Spampinato. Centrini, ricami, frammenti di dote, oggetti semplici, carichi di storie familiari, diventano tessere di un grande velo collettivo lungo 1 chilometro. Un progetto partecipativo ideato dall'artista Domenico Pellegrino che invita la città a cucire insieme memoria e futuro. Un filo da solo diventa fragile, si rompe, ma quando lo intrecciamo e quindi diamo vita ai centrini, questo diventa forza e questo è il concetto che c'è dietro quest'opera. Le stoffe e i centrini che comporranno Tu sei Agata stanno arrivando da tutte le parti del mondo. Dall'India, da Carrara, da Torino, da Milano, da New York. Tantissimi stanno spendendo e vogliono partecipare. Sarte in azione oggi al Palazzo della Cultura per continuare a cucire la memoria. Nel pomeriggio invece un talk su diritti, inclusione e comunità con istituzioni, artisti e sarte volontarie. 3 volte a settimana chi vuole donare il proprio tempo, anche solo 1 ora, e partecipare all'Istituto Divina Provvidenza in Via della Concordia. Sono nate amicizie, un gruppo di donne, sono già quasi 20 che si alternano. La prima parte del velo sarà in processione la mattina del 3 febbraio, giorno dell'apertura delle celebrazioni in onore di Sant'Agata. Saremo lì con questa prima parte che sfilerà da Piazza Duomo sino a Piazza Stesicoro. Sono aperte ovviamente le donazioni perché il chilometro sarà presentato nei festeggiamenti del 17 di agosto. Cucire come atto di cura, resistenza e appartenenza, perché Agata non è solo una santa da celebrare, ma una forza che vive nelle persone e insieme davvero siamo tutti Agata. Una breve pausa allo sport con il calcio, vittoria per 2-0 del Catania al Massimino contro l'Atalanta Under 23. Eccoci al calcio, vittoria per 2-0 del Catania al Massimino sull'Atalanta Under 23. Decisivo Jimenez, autore di una doppietta. Rosazzurri di nuovo in vetta insieme al Benevento. Sergio Colosi. Il Catania vince e convince, riconquista la vetta e chiude il girone d'andata senza gol subiti al Massimino. 2-0 all'Atalanta Under 23 con la doppietta di Jimenez. Sotto una pioggia battente davanti a quasi 20.000 spettatori, prestazione di grande spessore dei rossazzurri. Toscano lancia dall'inizio Pieraccini per lo squalificato di Gennaro, con Donnarumma a sinistra e Lunetta trequartista. Nell'Atalanta occhi puntati su Vavassori, già 8 gol quest'anno.
ritmi alti fin dalle prime battute, un'uscita decisiva di Vismara su Lunetta e un destro di Vavassori con respinta di Dini sono le occasioni all'alba dell'incontro. Al minuto 32 Catania in vantaggio, nessun dubbio sull'irregolarità di Guerini su Lunetta. Dagli 11 metri l'ex di turno Gimenez spiazza Vismara con un piatto sotto la traversa. L'inesauribile Panada guida i rari tentativi di rimonta. Prima del riposo il sinistro di Lunetta è potente, ma Vismara si supera. Ci prova anche Cortinovis con Dini attento. Al rientro dopo un'intensa pioggia, terreno di gioco ancora più pesante. Lunetta alza la mira, entrano Rolfini e Caturano, per Lunetta è forte. Dini chiude su Simonetto e sull'angolo Comi colpisce di testa al lato. Il Catania torna a dominare. Il destro di Casasola finisce sul palo esterno. Caturano non è lucido in zona gol, ma lancia Rolfini fermato dal palo. Sulla respinta il destro di Gimenez è vincente per il 2-0 finale. Adesso sentiamo l'allenatore del Catania, Toscano, nel post partita. Era l'obiettivo che ci eravamo posti, di finire il girone d'andata in testa. Ci siamo riusciti con fatica, nessuno ti regala niente. Questa squadra ha il piacere di fare fatica, di sacrificarsi, di lavorare per migliorarsi ogni giorno. Abbiamo affrontato una delle squadre più forti, secondo me, dal punto di vista fisico, dal punto di vista qualitativo, dal punto di vista dell'organizzazione di gioco. I ragazzi sono stati bravissimi e abbiamo vinto meritatamente. Abbiamo costruito questa squadra, l'abbiamo plasmata affinché non fosse un gruppo che trovasse alibi, giustificazioni alle emergenze o alle decisioni arbitrali, di trovare sempre soluzioni e uscire da situazioni che possiamo uscire per le qualità che ci abbiamo, e oggi l'hanno dimostrato. Serie B, il Palermo non c'entra, la quarta vittoria consecutiva al Partenio di Avellino, finisce 2-2, gara bizzarra e che il Palermo doveva vincere per non perdere terreno verso le prime della classe. Marco Ullà. Sotto l'albero di Natale un panettone amaro per il Palermo. Al Partenio di Avellino finisce 2-2, un punto che rallenta la corsa dei rosanero verso i piani alti della classifica. Monza, Frosinone e Venezia vincono tutte. Il Palermo, per non perdere la scia, doveva necessariamente centrare i 3 punti. Una gara dai 2 volti, quella di Avellino, primo tempo in mano agli Irpini, ripresa con il Palermo più aggressivo e capace di ribaltare con Ranocchia e Poyampalo il gol di Biasci, ma nel finale Diachité si fa espellere, l'Avellino pareggia con un super gol di Palumbo. Ma andiamo per ordine, è l'Avellino a giocare meglio nella prima frazione di gara. Joronen è attento e non si fa sorprendere in alcune occasioni, ma al 39esimo gli Irpini passano in vantaggio. Errore di Ranocchia, la palla finisce sui piedi di Missori che serve Biasci tutto solo nel cuore dell'area piccola. Il numero 14 non sbaglia davanti a Joronen, 1-0. Il Palermo non reagisce, la formazione di Inzaghi gioca male con poca verve. Ceccaroni sbaglia e Tutino alla palla del raddoppio, ma dopo aver aggirato Joronen non riesce a segnare. Manovra lenta, Palermo con il motore ingolfato, i cambi di Inzaghi però rivitalizzano la squadra. Fuori Segre, Bani, dentro Gomez e Giasi. Al 70esimo il pareggio dei siciliani. Da palla inattiva Augello, scodella per Ceccaroni che controlla e calcia in porta. Sulla respinta di Dafara, Ranocchia scarica un bolide di Mancino sotto l'incrocio, 1-1. 80esimo calcio di rigore al Palermo per questo fallo di mano in area irpina, poi Ampalo è glaciale, 2-1, ma non è finita. Inizia un'altra era del match. Diachité espulso per doppia ammonizione e subito dopo pareggio Avellino con questa perla di Palumbo, 2-2. Il Palermo è alle corde, nel recupero Joronen salva rosanero con parate prodigiose. La formazione di Inzaghi non riesce a vincere la quarta gara consecutiva. Prima di chiudere una notizia all'Ansa, un uomo di 39 anni è deceduto nell'ospedale di Patti dove era stato ricoverato dopo un incidente tra la sua moto e un'auto. La vittima stava viaggiando sulla provinciale 140 con la moglie in direzione di Sant'Angelo di Brolo. La donna adesso è ricoverata in prognosi riservata al Policlinico di Messina. Ci fermiamo qua, grazie per l'attenzione e buona serata.